Taci, sulle soglie del bosco non odo, parole che dici umane ma odo, parole più nuove che parlano Goccioli e fogli, montano, ascolto, piove dalle nuvole sparse, piove sulle tamerici salmastre arse, piove sui pini scagliosi ed irti, piove sui milti di vidi, sulle ginestre fulgenti di fiori accolti, sui ginepri folti di coccole aulenti, piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani nude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri che l'anima schiude, novella, sulla favola bella che ieri ti illuse, che oggi mi illude, o ermione. Odo, la pioggia cade sulla solitaria verdura, con un crepitio che dura e varia nell'aria, secondo le fronde più rave, nella rave, ascolta, risponde al pianto il canto dell'ecicale, che il pianto australe non impaura nel ciel cenerino, e il pino ha un suono in mirto, altro suono in ginepro, altro ancora strumenti diversi sotto innumerevole vita, e immersi noi siamo nello spirito silvestre, da rompore a vita viventi, e il tuo volto ebro è molle di pioggia come una foglia, e le tue chiome auliscono come le chiare ginestre, o creatura terrestre, che ha il nome ermione. Ascolta, ascolta, l'accordo dell'aere cicale, a poco a poco più sordo si fa sotto il pianto, che cresce, ma un canto vi si mesce più roco, che di laggiù sale, dall'umida ombra remota, più sordo e più fioco, salenta, si spegne. Solo una nota, ancor trema, si spegne, risorge e trema, si spegne. Non so de voce dal mare, o sole su tutta la fronda, crociare l'argente a pioggia che monda, il crocio che varia secondo la fronda, più folta, men folta, ascolta, la figlia dell'aria è muta, ma la figlia del limo lontano, la rana, canta nell'ombra più fonda, chissà dove, chissà dove, e piove sulle tue ciglia, Permione, piove sulle tue ciglia nere, sicché par che tu pianga, ma di piacere, non bianca, ma quasi infatta vivente, par da scorza tu esca, e tutta la vita è in noi fresca, aulente, il cuore nel petto è come pesca, intatta, tra le palpebre e gli occhi sono come polle tra l'erbe, i denti negli alveoli sono come mandorle acerbe, e andiamo di fratta in fratta, or congiunti or disciolti, e il verde di gorride ci allaccia in alleoli, ci intrinca i ginocchi, chissà dove, chissà dove, e piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani, ignude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri che l'anima schiude novella, sulla favola bella, che ieri mi illuse, che oggi ti illude, o Permione.